Ciao a te e bentornato sul mio canale. Nel video di oggi ti parlo di un caso molto particolare che forse conoscerai già. Il caso è molto particolare perché ti parlo oggi per la prima volta di una donna che è un serial killer. E un'altra particolarità di questa donna è che è una persona che illustra perfettamente l'espressione "l'abito non fa il monaco". Perché? Perché ti parlo oggi di Nancy Doss, anche soprannominato Nanny Doss. E questa Nancy è una persona che quando la vedi da fuori può sembrare una comunissima, gentilissima nonna e che invece ha perpetrato dei crimini orribili. E il video di oggi è particolare perché voglio provare un nuovo formato di video dove quando ti racconto la storia te non mi vedi, perché così forse sarà più fluido per te, perché potrò leggere le mie note. Però se veramente non ce la fai a vivere senza tutto questo però almeno se preferisci vedermi faccia a camera quando ti racconto la storia, dimmelo nei commenti, così vedrò di prenderne conto. Ne approfitto che il canale è piccolo, quindi posso vedere cosa rende meglio, cosa rende peggio, sperimentare nuove cose, quindi mi piace avere anche un tuo riscontro e dirmi cosa ne pensi. E poi, ultima cosa, dopo questo ti prometto ho finito. Purtroppo non ho potuto trovare delle foto di Nancy di quando era giovane, perché lei è nata all'inizio del XX secolo, quindi ho preferito mettere delle immagini e dei video di illustrazione perché tu possa avere un visuale, e a partire dal 9° minuto ho messo delle foto di Nancy negli ultimi anni della sua vita per poter mostrare chi era questa Nancy. Quindi dimmi te se ti piace di più avere delle immagini, foto di illustrazione, se ti piace di più avere delle foto della persona del caso reale, anche se poche, o se preferisci un mix dei due, se non ti va, se veramente vuoi vedere la mia faccia. Dimmi tutto quello che ti passa per la testa mentre guardi, perché mi aiuta tantissimo a vedere come è percepito il mio lavoro. Ho finito con questa lunghissima introduzione. Te sai cosa ti rimane da fare? Prendere una tazza di tè, una tazza di caffè, un bicchiere di vino, metterti comodo e iniziamo subito. Nancy Hazel è nata il 4 novembre 1905 a Blue Mountain, nell'Alabama, negli Stati Uniti. È la figlia di Louisa Hazel, chiamata Lou. Lou rimase incinta di Nancy, giovane e fuori dai legami del matrimonio, quindi puoi immaginare lo scandalo che sia stato non solo all'epoca, perché siamo negli anni 1905, ma anche per il luogo, perché siamo in una piccola città dell'Alabama. Quindi c'è stato fornicazione, peccato. I genitori di Lou chiesero l'identità del padre, però lei non lo rivelò mai. Si pensa che fosse un soldato straniero. Comunque te lo immagini, fu cacciata via da casa perché un'adolescente incinta era troppo per i genitori. Quindi lui si ritrovò a partorire da sola dalla sua piccola Nancy, e pochissimo tempo dopo il parto incontrò James Hazel. James aveva ereditato dai suoi genitori una fattoria, ma la fattoria era messa malissimo e la banca non gli voleva dare un prestito per sistemarla. Aveva un terreno molto grande da coltivare, ma non c'era nessuno per farlo. Quindi quando James incontrò Lou fu molto contento, perché si disse perfetto, una donna con chi sposarmi, creare famiglia, ovvero manodopera. E Lou già aveva una bambina. E te penserai, è un problema per lui? No! Ancora meglio, un'impiegata gratuita già fuori, eccellente. Naturalmente Lou era sollevata di non dover vivere nella disgrazia da sola con sua figlia, ma presto capì che non sarebbe stato tutto bello con questo marito. In effetti, James era un uomo molto collerico, molto violento ed anche alcolico. Quindi questi sono i genitori di Nancy, quelli che la cresceranno. Lou avrà 3 altre figlie ed un maschio. Nancy ha avuto un'infanzia molto infelice perché erano poveri e, come previsto, James usava i suoi figli come manodopera, o anzi come schiavi, visto che non erano neanche pagati. Le giornate di questi bambini si limitavano a lavorare nella fattoria e quindi faticavano un sacco a scuola. Non ci andavano neanche così tanto. Nancy smesse la scuola
prestissimo. Un giorno, quando aveva 7 anni circa, e che lei e sua famiglia erano in treno a visitare famiglia nel sud dell'Alabama, una frenata inaspettata del treno fece che Nancy batto la testa forte sulla sedia davanti a lei e per anni patì di emicranie, di mal di testa, di blackout, di depressione molto forte. Dirà più tardi che fu questa la causa della sua instabilità mentale. Durante la sua gioventù, uno dei suoi hobby preferiti era leggere i romanzi rosa di sua mamma e altre riviste romantiche. Fantasticava sulla sua futura idille romantica e quello che preferiva tra tutto era consultare gli annunci dei cuori solitari. Era una parte del giornale dove i single lasciavano un annuncio e che ognuno poteva risponderci, prendere contatto e se l'altro piaceva iniziare una romanza. Sarebbe come un Tinder dell'inizio del XX secolo. Il problema è che suo padre era molto severo, rigido e quindi non poteva, lei come le sue sorelle, indossare trucco o abiti eleganti, vestiti o almeno qualcosa che la metta a suo vantaggio. Però Nancy riuscirà ad incontrare un uomo e a sposarsi. Quello sì, e si sposerà più di una volta. La prima volta si sposa con Charlie Bryce all'età di 16 anni. In effetti, suo babbo James ha lasciato sua figlia lasciare la fattoria e trovare un altro lavoro, cosa che fece. Si trovò un lavoro in una fattoria tessile e lì incontrò Charlie, che era un suo collega, ed è così che iniziò tutto. Un paio di mesi dopo il loro incontro, decidono di sposarsi, con l'approvazione di James naturalmente. Nancy andrà a vivere dopo il matrimonio con suo nuovo marito, ma non solo. Sarà anche con la bellissima, la sempre voluta, mai odiata, simpaticissima suocera. Sì, hai capito bene. Nancy andrà a vivere con suo marito e la madre di suo marito, tutti insieme. Il fatto è che Charlie, prima di incontrare Nancy, viveva da solo con sua madre e sua madre, quando suo figlio si è sposato, ha voluto continuare a vivere con lui. Quindi eccoli qua, i nostri 3 coinquilini, insieme felici. All'inizio Nancy era contenta di non essere più con suo padre ultra severo, però presto si renderà conto che sua suocera non ha niente da invidiare a suo padre. È manipolatrice, è abusiva, è rigida anche lei. Comunque Nancy rimane in questo matrimonio che non gli piace e dal 1923 al 1927 Charlie e lei avranno 4 figlie: Gertrude, Zelmer, Florine e Melvina. Però Nancy si sente che Charlie la sta tradendo perché sparisce spesso vari giorni e non sopporta più questa vita dove deve badare a 4 figlie, una suocera rompico ed è tanto per lei. Quindi inizia a fumare, inizia a bere, ad ubriacarsi, va fuori nei bar, inizia anche ad incontrare degli uomini e tradisce anche lei suo marito. Ora siamo nel 1927. Charlie e Nancy devono affrontare una prova molto difficile. 2 delle loro 4 figlie, Zelmer e Gertrude, moriranno di un'intossicazione alimentare. Questa è la conclusione dei medici. Ma Charlie, che non stava lì, stava lavorando durante l'accaduto, sospettò subito Nancy di avvelenamento. Quindi prese subito la sua bimba Melvina e se ne andò con lei, lasciando Florine, l'altra bimba, con Nancy. E se ti ricordi, ti ho detto che vivevano con la suocera di Nancy. E questa suocera, quindi la madre di Charlie, morì poco tempo dopo la partenza di suo figlio. Un anno dopo, nel 1928, Charlie riportò Melvina, la bimba, da Nancy, perché ora era con un'altra donna, che anche lei aveva un figlio e voleva divorziare da Nancy per poter risposarsi. Charlie dirà dopo che la vera ragione del divorzio era che aveva paura di Nancy e che per lui era lei ad aver avvelenato le sue 2 figlie. Però se è vero veramente quello che sta dicendo, perché aver riportato la sua piccola Melvina da una persona così pericolosa? Non si sa. Comunque, ora Nancy sta da sola con le sue 2 figlie e trova un po' di conforto nella sua attività preferita, la lettura degli annunci dei cuori solitari.
e lì legge l'annuncio di un certo Robert Harrelson che ha 23 anni, Nancy ne ha 24 e che vive a Jacksonville. Si scambiano delle lettere, poesie, torte e finiscono per incontrarsi nel 1929 e sposarsi nello stesso anno. Perché, l'hai capito, Nancy non ce l'ha il tempo da perdere. Purtroppo, la favola diventa presto deludente quando Nancy si accorge di non aver sposato il principe azzurro, ma un uomo ubriacone, indebitato fino al collo, di cui l'attività preferita è picchiarsi nei bar. Malgrado tutto questo, Nancy rimarrà con Robert per ben 16 anni. Nel 1943, Melvina, la figlia di Nancy, ebbe il suo primogenito, Robert, ed un secondo nel 1945. Il secondo figlio di Melvina era una bambina nata in buona salute, però che morì pochissimo tempo dopo la sua nascita, per ragioni non spiegate. Melvina, che aveva avuto un parto molto difficile, si è ricordato che mentre era quasi incosciente dopo quel parto, gli è sembrato di vedere sua madre ficcare uno spillo dentro la testa di sua figlia, ma nessuna prova è stata ritrovata. Il 7 luglio del 1945, Nancy si stava occupando di Robert, il suo nipote, dopo che lei e sua figlia hanno litigato al riguardo del nuovo ragazzo di Melvina. Quella notte il piccolo Robert morì tra le mani di Nancy da asfissia, però di causa sconosciuta. Qualche mese dopo la nonna prese $500 dell'assicurazione che era stata sottoscritta in caso di morte del bambino. $500 dell'epoca, che sono $7.500 attuali. Il 14 settembre 1945 Robert, il marito di Nancy, beve tantissimo e stuprò Nancy. Questo è stata la goccia di troppo. Il giorno dopo, mentre Nancy stava giardinando, trovò l'alcol di suo marito seppelto nella terra. In effetti aveva preso l'abitudine di nasconderlo perché se no lo toglieva di mezzo Nancy. Nancy decise quindi di mettere del veleno per ratti in questo alcol e di riseppellirlo come se niente fosse. La sera stessa Robert morì ed un'altra volta Nancy se la cavò e di nuovo Nancy, che non aveva mai mollato i suoi sogni di principe azzurro, tornò agli annunci dei cuori solitari alla ricerca del suo terzo marito, e che iniziano ad essere un po' tanti, no? Mentre viaggia a Lexington, in North Carolina, Nancy corrisponde con un certo Arlie Lanning, conosciuto via gli annunci, ed i due decidono di incontrarsi. 2 giorni dopo il loro primo incontro si sposano. Però un'altra volta la nostra cara Nancy si ritrova con un marito lontano dalle sue speranze. Beve tantissimo. In questo matrimonio però è Nancy che va spesso via da casa per giorni e anche per mesi verso la fine. Quando era a casa faceva di tutto per sembrare la moglie perfetta, almeno per gli altri naturalmente. Nel 1950, dopo 2 anni e mezzo di matrimonio, Arlie si ammala e purtroppo muore. I dottori pensarono ad un infarto. C'era all'epoca un'ondata di casi di influenza ed aveva dei sintomi che potevano combaciare: febbre, vomito, crampi di stomaco. Con la sua condizione di grande bevitore, i dottori hanno pensato che semplicemente il suo corpo non aveva retto, ed è per quello che nessuna autopsia fu richiesta. E tutta la città era presente al funerale di Arlie per sopportare la povera vedova. Non mi vedi, ma sto facendo le virgolette con le mani. Povera proprio. La casa di Arlie fu lasciata a sua sorella, ma prima che fosse sistemata la successione, la casa bruciò. Che peccato, no? No. Nancy quindi si trasferisce dalla sua suocera, però quando riceve i soldi, l'assegno dell'assicurazione per la casa bruciata, scappò subito, ma stranamente, prima che scappi, sua suocera morì nel suo sonno. Stranissimo. Nancy aveva una sorella, Dovie, che purtroppo era malata e stava lottando contro un cancro, ed è naturalmente da sorella affettuosa che Nancy andrà al capezzale di Dovie per sopportarla nella sua lotta. Spoiler alert? No. Poco dopo l'arrivo di Nancy, che doveva prendersi cura di sua sorella,
Dovi muore. Comunque Nancy ancora non ha mollato il suo sogno di trovare, di vivere l'amore bello. Anzi, ora vuole giocare più seriamente, quindi decide non più di andare negli annunci del giornale, ma questa volta di provare un club da single e quindi diventa membro del club Diamond Circle e lì incontra il suo quarto marito, Richard Morton, che vive ad Emporia, nel Kansas. Si sposano ad ottobre del 1952 e vivono nel Kansas e questa volta suo marito non è alcolico come gli altri, ma non per quello è perfetto. In effetti, Nancy viene a sapere che Richard si rivede con la sua ex ragazza. Ora hai capito la canzone, sai già cosa aspetta al povero Richard. Tanto più che la nostra Nancy ha già nel suo mirino un altro uomo, un certo Samuel Doss. Ma prima occupiamoci del nostro Richard, vogliamo? Una cosa però viene a ostacolare i suoi piani e questa cosa è la morte di suo padre, perché questa morte fa sì che la madre di Nancy, Lou, va a trovare sua figlia. Nel giro di pochissimi giorni muore dopo essersi lamentato di crampi di stomaco e 3 mesi dopo Richard conosce la stessa sorte. A giugno del 1953 Nancy si sposa con Samuel Doss, conosciuto mentre era sposata con Richard, e vanno a vivere in Oklahoma. E contrariamente a tutti i suoi altri mariti, non beveva né la tradiva. Ti dirai, ok, bene, finalmente ha incontrato il suo principe azzurro, finalmente sarà felice insieme a lui. E ancora, un'altra volta, no. Samuel è un uomo di chiesa, vedovo, normale, ma per Nanny era troppo rigoroso, tirchio e anche noioso. Non la lascia leggere i suoi libri, romanzi d'amore. Non può essere in piedi dopo le 9:30 della sera. Aveva il controllo totale dei soldi della coppia e ne lasciava pochissimo a Nancy. Tutto quello non gli va a Nancy, quindi decide di lasciarlo e di tornare in Alabama. Ma Samuel era preso da Nancy, purtroppo. Quindi accetta di lasciare l'accesso ai conti bancari e così Nancy torna. Tornata, Nancy lo convince anche di sottoscrivere varie polizze assicurative con lei come unica beneficiaria in caso di sua morte e lui accetta. E dalla sua parte Nancy diventa una moglie affettuosa e tenera, ma pochissimo tempo dopo la firma dei contratti Samuel fu ammesso all'ospedale per dolori allo stomaco. Fu curato lì per 2 settimane ed il suo stato migliorò. Per quello i dottori decisero di mandarlo via a casa. Per accoglierlo, Nancy gli fece un pasto fatto in casa specialmente per lui. Però qualche ora dopo morì. Ma questa volta Nancy non la fece franca, perché i dottori non capirono come fosse accaduto, come fosse successo, perché quell'uomo sembrava guarito, però era morto qualche ora dopo. Così, per quello richiesero un'autopsia al corpo di Samuel e trovarono che i suoi organi erano pieni di arsenico. Siamo nel 1954. La polizia fu messa al corrente di questa situazione e subito Nancy fu la prima sospettata e arrestata e interrogata. Mentre la stavano interrogando, Nancy Doss aveva un sorriso che gli valse il soprannome di Giggling Nanny, ovvero la nonnina ridacchiante. Confessò l'omicidio di Samuel, ma anche quelli di Robert, Harley, Richard, della sua suocera, del suo nipote e della sua madre. È sospettata di aver ucciso 11 persone, ma al suo processo non sarà accusata di tutti questi omicidi. Il 17 maggio del 1955 viene condannata all'ergastolo e nel 1965 muore di leucemia nella prigione statale dell'Oklahoma. E la storia finisce così. Voilà, trovo questo caso molto interessante. Già perché si tratta di una donna, cosa che è molto rara, anche se esiste, ma anche perché le motivazioni di Nancy Doss non sono i soldi, almeno non solo, perché comunque non dimentichiamoci che ha sottoscritto qualche polizza assicurativa, ma principalmente lei è alla ricerca dell'amore del principe azzurro. Però non bisogna sminuire i crimini che ha commessi, perché ha ucciso suo nipote, sua sorella e sicuramente molto di più. Io credo che abbia ucciso anche le sue 2 figlie, però non è mai stato provato, non l'ha ammesso, quindi
Non si sa. Non so se quando aveva 7 anni l'incidente che ha avuto Nancy è stata la causa di tutti questi omicidi, però una cosa sicura è che quando guardi questa persona, questa nonnina, con il suo sorriso, non ti puoi immaginare che possa avere fatto delle cose così orribili. Però come te l'ho già detto, mai, puoi mai fidarti delle apparenze. Te cosa ne pensi? Noi ci ritroviamo per il prossimo video.